Di Antonia Pozzi, Attendamento Stanotte calerà il vento, immenso falco sulla nostra tenda, rapirà le nuvole lacerate, sul nostro sonno le stelle sciolte dai veli intrecceranno ghirlande di fiamma e lentissime danze. All'alba sarà tepido il risveglio, dolce come l'accendersi di una lampada fioca, il canto del torrente sosterrà fedele, sopra il suo grembo il silenzio fanciullo. Per noi, portati dagli artigli notturni del vento, giaceranno i messaggi delle vette alla soglia, leggerli sarà lavare nel puro azzurro gli occhi, le mani, il cuore.